Il primo requisito di un ospedale dovrebbe essere quello di non arrecare danno ai propri pazienti. Talmente universale e profondamente radicata è la convinzione che Il dar medicina è dar molto, anziché dar tutto. Che dare l'aria, il calore, la pulizia è dar niente. 5 punti sono essenziali per assicurare la salubrità delle case. Aria pura, acqua pura, fogne ben condizionate, pulizia e luce. Senza questi nessuna casa può essere salubre. E sarà insalubre precisamente in proporzione relativa alla deficienza di questi. L'assistenza è un'arte. E se deve essere realizzata come un'arte, Richiede devozione totale ed una dura preparazione, come per qualunque opera di pittore o scultore. Con la differenza che non si ha a che fare con una tela o con un gelido marmo. ma con il corpo umano, tempio dello Spirito di Dio. È una delle arti più belle. Anzi, la più bella delle arti.